Siete innocenti e buoni bambini? Dormite, dormite pure cuori innocenti. Per voi sono le cure che papà e mamma hanno per voi. Dormite cuori innocenti. I vostri angeli sorvegliano i vostri sogni e assieme se sarete più buoni. L'angelo vostro e di mamma e papà e dei fratelli e delle sorelle maggiori sorveglieranno sulle loro ore di lavoro e di fastidio. Perché non chiamate Gesù bambino a ricevere il vostro sonno e a dormire ancora voi con Gesù bambino? Cantate, cantate, dormi non piangere Gesù di letto, dormi non piangere mio Redentor. Ponete le vostre testoline giù sul banco, il cuor di Gesù batte con voi sospiri di carità. Dormite, dormite cuori innocenti. Così Don Luigi Guanella.